Eccoci qua ragazzi, proviamo ad andare a vedere a rigor di logica se c'è qualcosa intorno C'è un tubo, infatti non lo immaginavo, ci ho messo un po', ci ho messo un po', allora Tanto gli altri non arrivano sopra, ne approfitto per spaccargli la testa, il tubo del gas Lo scambiamo con la barra pesante, poi mettiamo questa qua elettrificata e usiamo questa qui E finalmente abbiamo attivato la centrale del gas Allontanati dall'area dell'esplosione E ora esplode, oh Gas a manetta Ah addirittura Eccola Bene Bene, bene, non si muore mai questo gioco O perlomeno Si muore abbastanza facilmente Allora, mettiamo queste, che li bruciamo un pochettino E andiamo lì davvero incazzati a sto giro E che con lo scoppio sono arrivati tutti quelli che corrono e bisogna andare un po' con calma A volte mi scordo che è un survival horror questo qua, ma survival, survival Le blu Le blu Ah, prendo la scossa anch'io Figata Tiriamo questa Così regoliamo Ok Spostiamoci e andiamo a vedere dove sono le altre Questa Speriamo che non vengano sti zombie a rompere Ma questa qua si è buttata nel fuoco e ha avuto la sua Spacchiamo qua Guarda che bel martello che c'ha lui lì Guarda che bel martello che c'ha lui lì E dai, però Sì, ma dai, veramente Questi qua sono grossi, maledetti Cambiamo con martello La massa Se c'è qualcun altro Ok Cerchiamo un po' E poi chiudiamo L'ultima valvola Chissà dov'è Ok Posto Per il tubo dell'acqua modificato Martello di mattoni Ok Cerca Cosa c'è qua? E dov'è? L'ultima valvola Indostà E' Eh? L'ho già fatta questa L'ho già fatta questa Vedete che sono tutti lì? Eh dai, oh, sono proprio imbambito allora Dai, so Guarda che nella mappa non si vedono, eh Quindi Nasa Cosa Chissà E' Cosa Dalla Mora Hai Troc Dalla Cosa Dalla incredibile ce la faremo adesso? ce la faremo a chiuderla? dai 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 perfetto perfetto andiamocene perché veramente ora torna qui di corsa soldato signor si comandante non siamo in marina figliolo bevi del caffè e ripignati grazie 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 grazie